Ciao sono Damiano. Qualcuno vuole venire al suo posto? Chi è? Lisa eh no. Devi pensare soltanto al contest. Ci sono delle regole precise ferre e non ci pensate all'amore perché l'amore serve solo a farvi perdere tempo e concentrazione. Lo capirete sulla vostra pelle. Scappa l'anima nelle notti che sento che ti ho persa. Ti sei fatto notare? Anche tu. Mi chiedo come ha fatto questa collanina ad arrivare nella camera di Joel. Manca ancora il ritornello. E qui entri in gioco. Non potete esibirvi questa sera. E chi lo dice? Giulio e Miguel. No vi prego. Pronto per voi. No no no! No! Ho sentito che hai scritto una canzoncina carina. Cos'è? Hai paura? Damiano Calva! A giudicare dalla tua reazione deve esserci qualcosa che non so. Sono innamorato di lei. Damiano! Non ci sono scuse. Se ne assumono tutte le conseguenze. sono le regole. La band vincitrice della finalissima di The Contest è... la band vincitrice della finalista. No! Pag. No! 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 Grazie per la visione!